DJ Nesks! Tornado Roteate! No! Ben fatto! Ce l'hai fatta! Ora salviamo la festa! Come? No! Muscoli da super gioco! Noiosi super pigiaguasta feste! Non mi lasciate mai divertire! Sai, hai un gran bel ritmo Lunetta! Davvero? Non lo stai dicendo per finta? Sono serio! Mostraci dei passi! Fai i tuoi saltelli e alla fine aggiungi il tornado roteante! Oh sì! Mi piace così! Guarda come filano! Gattuboy è bravo nelle giravolte! Riportiamo a scuola le attrezzature! Lunetta si sta divertendo così tanto che probabilmente non le dispiacerà! Super pigiamini! Fate festa! Sarà una gran bella festicciola anche questa! Sei diventato davvero bravo, Connor! Grazie! Forte! Dei passi, Connor! Sono solo scivolato! Penso che chiamerò questo passo il mio famoso volteggio scivoloso! Rotei su di te, scivoli e continui a volteggiare! Vuole provarci qualcun altro? Sì! Pronti? Sì! Ancora tu! Ma non mi distrarrai questa volta! Super gatto balzo! Super gatto balzo! Ora devo occuparmi dell'intera città! Oh, no! Comincia la festa, gente! Divertiamoci un po'! Muscoli da Super Gekko! Come? Sì! Ce l'hai fatta, Gekko! Come ci sei arrivato? Sei ancora rallentato! Potrò anche essere lento, ma non lasciandomi distrarre sono stato in grado di arrivare qui indisturbato! Oh, oh! Sì! Sì! Non sono più lento! Guardate! Vai, Gekko! La so che la vuoi! Vai, Gekko! Vai, Gekko! Detesto la Gekko Disco! Pijago a sto feste! Arriverà il mio momento! Arriverà il mio momento! Super Pijamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, Greg! Ciao, ragazzi! Hai portato di nuovo la tua palla! Vuoi mostrarci quella mossa? Puoi scommetterci! Ma dopo! Questo non è il momento! Siamo a scuola! Hai ragione! Hai imparato a non farti distrarre! Grazie! Super rallentato da 1.500! Sì! Bravo! Quella è stata una mossa davvero fortissima! Sì! Non so che mi abbia preso! Improvvisamente mi sono sentito più forte che mai! Perché volevi salvarci dal pericolo, Gekko? Hai raccolto tutta la superforza che avevi in te! Avete ragione! Ridatemi subito a quel medaglione! È mio! Nemmeno per idea, ninzo della notte! Ma ho rotto io la roccia, tirandola sulla vostra base! Tu l'hai tirata, ma è stato Gekko a distruggerla! Con la sua superforza! Ma non ha alcun senso! Come fa una lucertola ad essere più forte di me? La vera forza proviene dal preoccuparsi di aiutare gli amici! E che divertimento c'è in questo? Bene! Pijain citrulliti, tenetevelo! Tornerò quando meno ve lo aspettate! Mentre voi sarete rispediti al tempio sulla montagna per addestrarvi, mini ninja! Meriti decisamente questo medaglione, Gekko! Grazie! Ma viene da molto lontano e la sua leggenda è storica! A chi serve un medaglione in fondo? Lo darò ad un museo, così potrà essere ammirato da tutti! Bravo! E forse c'è un altro modo in cui puoi mostrare la tua forza ancora una volta! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Meravigliosa! Forte! Chiunque abbia rotto quella roccia deve essere superforte! Ma chi sarà stato? È un mistero! Gatto, bai! Alì, da superlupetta! No! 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 Eh sì, abbiamo rimpicciolito tutte le falene! Oh, sono costretta a rinunciare ai carri! Ma posso ancora prendermi il tuo preferito, lucertolina! Luna Borg! Temo che non avrai scampo, lunetta! Pensi che un paio di lattine possano fermarmi? Devo averti rimpicciolito anche il cervello! Ha ha ha! Eh? Ah! Non ti avvicinare, tacchino gigante! Ah! Muscoli da supergeco! Ben fatto, Gekko! Ma adesso come facciamo a rimpicciolire quell'uccello gigante? Bene! Basta giocare con l'ingranditore! È ora di riportarlo al quartier generale e riordinare tutto quel caos! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ma che bello ordine, Greg! Mi c'è voluto tanto tempo! Ma ora è di nuovo tutto a posto e io sono pronto per la parata! Oh oh! A terra! Oh! Lionel ha ritrovato la telecamera! Siete venuti a vedere crollare la vostra torreta? Non finché avrò le ali! Gattobal, nervi saldi, motore al massimo e seguimi! Quando dico giù, spingi forte la croscia in avanti! Giù! Prendeteli! Ruota e passi in mezzo! No! Avvitamento! Vero a destra! Forza, Mini Ninja! Ora bisogna recuperare quegli aerei! Gekko! Ci servirà la tua super forza! Gattoboy, seguimi! Stammi vicino e resta in quota! Muscoli da super Gekko! Pronto per l'atterraggio, comandante Gattoboy! Pronto, Capitano Gufetta! Yuhuuu! Sì! Questa me la pagherete, super pigiapesti! Vedrete! Forza! Tiratemi giù da qui, Mini Ninja! Mini Ninja! Per tutti i camaleonti, Gufetta! Sei davvero la miglior pilota del mondo! Sì, forse, in fondo in fondo! Ragazzi, guardate! Ci sono tutti gli altri velivoli! E c'è anche tutto il tempo per riportarli a posto prima che faccia giorno! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Questo era... strafidoso! Sì, niente male, ma... se ai comandi ci fossi stata io, avrei fatto prima il Giro della Morte e poi una lunga serie di abitamenti come questo! Zoom, zoom! Perfetto! Ora è il mio turno! Calma e concentrazione! Ben fatto, Gufetta! Che cosa? Fermatevi, pigiapesti! Troppo tardi, Romeo! Geko! Ora blocca il dispensatore! No! Superfisa rettile! Presto, attaccatevi a me! Ci penso io! Muscoli da Super Geko! Vedi, Romeo? Ti ho detto che l'avremmo recuperato noi! Il mio amato laboratorio! Sì, sì, sì! Potrò anche aver perso il treno! Ma avrò sempre te, mio amato laboratorio! Adesso riportiamo indietro il treno! E domani alle giostre saranno tutti felici! La prossima volta vi batterò, Pijama! Non ci ho nemmeno ringraziati per l'aiuto! Non importa, Geko! Abbiamo salvato il favoloso treno volante! Super Pijamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che ballo il treno volante! È quasi l'ora! Io ci sono stato su questo treno, ma voglio fare un'altra corsa! Viva! Sì! Ehi, andate prima voi! Davvero? Grazie, Maya! Aspetto volentieri! E divertitevi! Va un tantino veloce! Oh, guarda un po'! Volete venire anche voi? Ci fa tanto, tanto piacere! Sì! E vi prometto di essere educato! No, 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 no! Non ho più aiutanti! Sono sola! Così non vale! In fondo, però, un po' mi dispiace per Lunetta! Oh, no! Oh, no! Scusate, amiche Se non cercherò più di sostituirvi Voi rimarrete con me, non è vero? Ecco, ci siamo quasi, Farfalle Superpigiamini, fate festa? Sarà una bella giornata anche questa! Greg, Amaya, guardate! Se sono delicato e faccio piano... Forte, eh? Quante sciocche farfalle! Ehi, attenzione! Sono stato sgarbato! Ehi, che succede? Non mi piace, è insoletico! È perché le trattate male, Cameron Sii gentile E ora che faccio? Ora hai delle nuove amiche Farfalle Beh, in fondo le Farfalle sono forti Una volta piantata la bandiera Questa scuola e il quartier generale dei Pijamasks Diventeranno miei per sempre! Arrivate tardi, Pijamasks! Andiamo, Minininja! Ora la vittoria è mia! A quanto pare è troppo veloce per noi, Gattoboy Non c'è niente da fare per impedirgli di vincere Peccato, il vostro amico lucertola non è cui per inchinarsi alla grandezza del ninja vincitore! Ma possono farlo i Minininja? Che cosa succede? Dov'è la mia bandiera? Non ti aspettavi di vedermi? Ninja della notte? Ma non è possibile! Era in trappola! Poi i miei amici mi hanno liberato e portato qui con il super giacommimetismo attivato Quindi ho preso le due bandiere in modo super iper mega facile senza farmi vedere E ora scusa ma abbiamo due bandiere da piantare alla base e una sfida da vincere I Pijamasks vincono! È tutta colpa vostra, Minininja! Non meritate affatto la mia scuola per ninja della notte! Cadevi studenti! Ce l'hai fatta, Gekko! Super pigiamini, l'unione fa la forza stanotte la scuola è ancora nostra! Io non vedo niente riesci a sentirlo? No! Non è così facile senza la vista guffetta e l'udito gatto Sì, è vero non ho il sopressenso da Gekko ma so quando la vittoria è vicina! Sono alla mia base! Greg è il vincitore! Sapevamo che eri il migliore a ruba bandiera? Sì e l'hai dimostrato due volte! Grazie ragazzi ma i migliori siete voi i migliori amici del mondo! Se devo bagnarmi io, Lunetta tocca anche a te! Sono a zuppa! Fermo! Fermo! No! Preso! Ora devo solo invertire il funzionamento Ehi! Sì! Funziona! Wow! Gekko, aiutami! Tiriamo fuori le nuvole dalla cisterna Bene, gatto boy! Muscoli da Super Gekko! Ecco fatto! Le nuvole sono sparite E abbiamo salvato il sole Ridammi questo! No! Il mio luna magnete! Ridotto così non posso più usarlo! Lo aggiusterò! E poi ci rivedremo! Pijamasks! Ce l'hai fatta, gatto boy! Noi ci contavamo! Bagnarsi non è così terribile in fondo specie se lo si fa per salvare degli amici Super Pijamini! Fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ora ti prendo! Acqua! Allora? Ancora non ti piace, Connor? No! Ma questo non mi impedisce di spruzzare voi due! E adesso l'ultimo! Eccellente! E stai diventando bravissimo su quel luna board, Gekko! Grazie! Adesso che lo so usare, lo adoro! Lunetta, sei stata di grande aiuto! È il momento di restituirtelo! Ok! Immagino che adesso ve ne andrete! Perciò questo natale è già concluso per me! Tranquilla! Non è ora di andare! C'è un'altra cosa da risolvere! Wow! Non è bellissimo, Lunetta? Sì, lo è! Ma ora il Natale è finito veramente! E io non ho ricevuto nemmeno un regalino! Oh sì, invece! Dei bottini! Ma non ho mai fattinato prima d'ora! Non fa niente! È lo stesso per me! Allora, impareremo! Forza, proviamoci insieme! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata natalizia anche questa! Ah! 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 Sì! Ehi! Questa non è pioggia! Sta nevicando! Sì, la neve è Natale! Prendete un fiacchio con la lingua! Ah! Ciao, Romeo! Con la mia super presa rettile sono più stabile di te sul ghiaccio! Sciocchette! Il mio laboga è opera di un vero genio, cioè io, e quindi non è possibile che tre imbranati con il pigiamino riescano a superarlo! Lo vedremo! Lo vedremo! Forza, Gekko! Non mi prendi! Buscoli da super Gekko! No! Ti ho battuto, Romeo! Evviva! È arrivato il momento di scongelarvi, super pigiamini! Oh, sì! Sì! Sei stato bravo! Il tuo piano era una vera forza! Sì, e ci devi scusare per non averti dato ascolto! No, non dovete scusarvi! Quando ho una buona idea, devo imparare a difenderla! Dove... dove siete? Direi che Romeo questa volta ci è rimasto di ghiaccio! Fastidiosi, super pigiamini! Mi rovinate sempre il divertimento! La prossima volta vi fatterà, super pigiamini! Beh, c'è ancora un mucchio di ghiaccio! Ma se qualcuno può sceglierlo prima di giorno, siamo noi! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Oggi niente ghiaccio! Vi va di andare al parco? No, andiamo in bicicletta! Ma sarebbe meglio approfittare del sole per... Veramente? Io avevo già un piano! Andiamo tutti al parco acquatico! Bella idea! Io ci sto! Ops! Mi è sfuggito un po' di ghiaccio! No, Robo! Aspetta! Fermo! Alla fine il libro della bella saetta è stato molto utile! Alzati, brutto pezzo di metà! E' un po' di ghiaccio! Grazie, padrone! Adesso mi sento molto meglio! Che cosa? Buffetta non è il tuo padrone! Sono io! Buffetta è un genio! Per tutti i baffi felini! Forse la caduta ha reso più intelligente il tuo robot, Romeo! Vero! Ben fatto, robot! Adesso prendi il cattivo e obbedisci a noi! Mettimi giù! Fa tornare questi libri normali! Per tutti i camaleonti! È il mio libro preferito! Devo dire che questo libro sulla bella saetta non è poi così male! Romeo! Adesso ti piace leggere? Come? No! Provescata e calcio distruttore! Avete di nuovo rovinato i miei piani, Pijamasks! Ma io tornerò! Guardate! Se ne sta andando! Lo prendo io, Pijamasks! Che cosa? Ben fatto, robot! Adesso dobbiamo sistemare i libri! Già! Così tutti potranno leggere i loro racconti preferiti! Super Pijamini fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Evviva! I libri sono tornati! Adesso è l'ora della lettura! Guardate! C'è il nuovo libro della bella saetta! Vuoi leggerlo anche tu, Amaya? No! Io oggi leggerò questo libro, che parla solo di Goofy! Un gatto è una lucertola sul mio Pogodozer! Ma che bravi! Esatto! Guarda che sa fare Gekko! Come? Adesso siete capaci ad usarlo! È mio! Funziona! Dove andate? È il mio turno adesso! Ridatemelo! Ti do un consiglio! Va a riprenderlo! Adesso, Gatto Boy! Ehi! Lasciatemi andare! Smettetela! Vai, Gupetta! Ottimo lavoro, Super Pigiamini! E che bei salti col fogo! Gekko, sei meglio dei miei baffi! Non è giusto! Non ho voglia di camminare quando governerò il mondo! Beh, forse potresti salterellare! Attento però, è difficile se non sei una lucertola molto dotata! Oh, non importa, Pigiamasks! È il mio Pogodoser e io lo posso usare come voglio, perché... Oh! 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 Allora, devo riparare il buco prima che sia giorno! Ti aiutiamo noi! Che dobbiamo fare? Grazie! Ma è colpa mia se il muro è rotto! Lo riparerò da solo! Con la Super Gatto Velocità! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Oh! Ci sei andato vicino! Prova di nuovo! No, adesso tocca a Greg! Oh, sì, grazie! Ops! Ve la siete cercata, Super Pigia Festi! Dite addio al vostro fumetto! No! Super Gatto Balzo! Oh! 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 Oh no! Sei troppo pesante! Non ce la faccio più! Grazie, Gekko! Non c'è di che! Tutta fortuna! Stavolta però avete lasciato la porta spalancata! Perciò vinco io, Super Pigia Festi! Dimentichi qualcuno! Lasciami andare, Lucertola Sleale! Solo quando la base sarà sicura e la porta sarà chiusa! E ora posso liberati! Sì! Non ci credo! Battuta da una lucertola con il raffreddore! Anche se deve restare al caldo è un super raffreddore! Gekko fa parte della squadra! Andiamo, Falemi! La prossima volta non mi fermerete! Super Questa Festi! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Povero Greg! Ha recuperato il primo numero della bella saetta, ma il raffreddore è peggiorato! Doverrà restare a casa per un bel po'? Facciamo in modo che non si annoi! Ciao, Greg! Come stai? Sto! Echia! Alla grande! Restare a casa è divertente! Ho inventato il mio super eroe dei fumetti! Guardate! L'incredibile bimbo starnuto! Sa lanciarsi all'indietro con i suoi super starnuti! Ehm! Siamo pesanti! Voi saltate giù! Subito! Di che avete paura? Siete quattro ninja, ve la caverete! E ora saltate! Oh no! Vuole che saltino giù! Dobbiamo salvarlo noi! Presto! Bene! Tutto a posto! Attenti! Sono alla guida! Va bene, mini ninja, d'accordo! Vi chiedo scusa! Forse sono stato un po' troppo brusco! Andiamo! Andiamo! Oh, vi voglio bene anch'io, mini ninja! Oh, sei un grande neroni in realtà! Basta così! Andiamo via! Andiamo! Ciao! E adesso riportiamo la biga al museo! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello! Alla fine abbiamo fatto la gita! Sì! E il maestro ha detto che sono di nuovo la capogruppo! Andiamo a magliatini miei! A magliatini? Sto scherzando! Basta! Fermo lo robot! Nessuno spuggia al mio raggio lunare! Nemmeno tu, robot! Affermativo! Le falane, Lunetta, Romeo e anche i robot sono tutti occupati! Siamo pronti per un'altra parte del mio piano! Muscolino super cieco! Preso! Non posso puntare il mio laser senza il telescopio! Ok, ora basta, solletico! Sciò! Sciò! Via! Ehi! Fa' attenzione, laboratorio ribalsante! Prendi il telescopio, robot! Troppo tardi, robot! Super gatto a velocità! Fatto! Errore di calcolo! Errore di calcolo! Non può essere! È finita, Romeo! Il telescopio non può aiutarti ora! Ti abbiamo sconfitto! Un passo alla volta! Io ho comunque il mio raggio a spaziole! Che cosa fai, sciocca? Lascialo! Se è quello che vuoi! No! Questa volta avete vinto voi! Ma mi rivedrete! Aspettami, padrone! Ehi, Lunetta! Abbiamo lavorato bene insieme! Vuoi entrare in squadra? È stato uno spasso, ma ora vi saluto! Ciao, Super Pigia Pesti! Bene! Tutto fatto! Ehm, non direi! Oh, certo! E ora riportiamo il telescopio al suo posto! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Allora, ho fatto una parte alla volta! E così ho finito il mio sistema solare! Guardate! Bello! Con la luce è uno spettacolo! È stratosferico! Guardate come scappo! A destra! No, aspetta! A sinistra! Obedisci, scioccolaboratorio! È troppo maldestro per scappare! Oh! Ma noi come facciamo a fermarlo così? Ci sono! Se proviamo a non essere tanto maldestri, siamo anche più maldestri di prima! Pensate alla gattomobile! Vero! Perciò dobbiamo sfruttare la nostra goffaggine! Dita di burro! Gira gira e slitte e cadi! Una specie di potere maldestro! Per tutti i camaleonti! Il laboratorio di Romeo si muove a zigzag! Dobbiamo calcolare bene i tempi! Si avvicina! Pronti? E... Via! Dita di burro da supergecco! Slitta, cadi e rotola da gatto! Potere gira gira! Oh! Dita di burro da supergecco! Sì! Un attimo! Presto l'effetto svanirà! Fermi tutti! Ora cammino e vado dritto! Voi, Pijamasks, avete rovinato tutto! Super Pijamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello! Una fiera delle scienze normale! E non l'esperimento di uno strano scienziato! Amaya! Connor! Il maestro dice che dobbiamo spostare il vulcano laggiù! Ci penserò io! Ora non sono più maldestro! Posso farcela benissimo! Ok! Allora forse non ce la faccio! Per tutti i baffi felini! Ferma dove sei, robottina! Il maestro Fang e Kick-Maggie non si arrendono! Adesso libera Romeo! Mai! Hai perso! Lo volete? Prendetelo! Super Presa Saitante! Ti ho preso! Bravissima Goof... Volevo dire bella saetta! Ciao, Super Pijashimmiottini! Ha, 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 ha! Oh, oh, oh! Au! Ai! Ai! Ciao, sono Robottina! Diventiamo amici? Oh, Super Pijapesti! Mi avete lasciato lontanissimo! Invece potevate portarmi qui volando! Romeo! Romeo! Vecchio amico! Che bello! Mi rivolge ancora la parola! Oh, amicizia sì! Che meraviglia! I lieto fine! Posso avere un abbraccio? Forse! Ma solo dopo che ti avrò riprogrammata completamente! Forza, andiamo via! Affermativo! Dopo aver restituito i giochi del parco? Va bene! Uffa, le tre Pijapesti mi stanno sempre tra i piedi! Ciao, io sono Robottina! Super Pijamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È bello riavere tutti i giochi! Ieri notte sei stata brava, Maya! O dovrei dire bella saetta! Meno male che non hai voluto fare sbobbi il cagnolino! Così posso farlo io! Ma volevo farlo io, sbobbi! L'ho tutta prima io! E abbaio meglio! No, abbaio meglio io! No, io! Super presarettine! Hai sentito, Romeo? Dobbiamo riuscire a prendere la fotocopiatrice! Adesso a destra! Guvetta! Super gatto a velocità! Ora circondiamolo! Super gatto verso! Usate tutte le vostre ali da Super Guvetta! Gli spileremo la fotocopiatrice dalle mani! Vento da Super Guvetta! Funziona! Sventolate più forte! Super gatto a velocità! Super presarettine! Adesso un po' più forte! No! Guvetta, aiutaci! Presi! Oh, avete vinto Super Pigiamini! Ma non ho bisogno dei vostri poteri per conquistare il mondo! Vedrete! Ciao, ciao, Romeo! Adesso mettiamo a posto tutti gli oggetti rubati dal capanno della scuola! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, ragazzi! Connor, puoi farmi vedere di nuovo la capriola? Certo! Ovviamente, se a te fa piacere! E come? La capriola in avanti non è solo la mia specialità! Ed è più divertente se la facciamo insieme! Ops! Tocca a me! Ops! Ai Mini Ninja piace il tuo ritmo! Stanno sfilando con noi! Hai ragione! Posso guidarli io! Un, due, tre, quattro! Occhio a sinistra! Occhio a destra! Girarsi! Indietro! E figura otto! E ora... Salto mortale! Mini Ninja! In guardia! Smettetela, Mini Ninja! Perché? Quelli sono i miei Mini Ninja, non i tuoi! Seguono solo il ritmo che preferiscono, Ninja della notte! Le mie armi appiccicose fermeranno la vostra parata! Se io non posso guidare la parata, nessuno lo farà! Parata! Girare! Allinearsi! Forse non ho bisogno di un tamburo per la parata, ma posso impedirti di romperlo! Voi super pigiamini rovinate sempre tutto! Scusa, Ninja della notte, ma questa non è la tua parata, è la nostra! E a tutti piace che sia colorata e divertente! Ed ecco perché ti abbiamo fermato! Oh, mi avete fermato questa volta! Ma la prossima volta non sarà di certo così semplice! Oh, è stata la miglior parata del mondo! Quasi, Geko! Ma domani sarà ancora meglio! Vero, Gatto Boy? Sì, ma prima ridipingiamo i carri e rimettiamo a posto le bandierine! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Sì! La parata è cominciata! Quanti bei colori! E' viva! Due, tre, quattro! E' viva! Salta stella! Ruotare! Salta stella! Saltare! E' uno! Due, tre! I Pijamasks si nascondono tra gli alberi dietro di voi! Lasciate i Gatto Boy e catturateli! Fermo, lattine! Non andate! E' una trappola! Allora, Gatto Boy, usiamo le vostre invenzioni! Ciao! E' un'altra trappola! E' un'altra trappola! E' un'altra trappola! Evviva! Sì! Ne arrivano tre! Tutti ai vostri posti! Andiamo, robot! Super Pijapesti, che volete fare? I robot odiano l'acqua E adesso l'ultimo Super gatto a velocità Prendi il gatto, robot No, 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 no Su, spostati È fatta E ora forza con quei muscoli Ma se rompe il quadrante luminoso Voi sparirete Invece non spariremo Saremo un solo gatto voi tutti insieme Sarà una vera squadra Coraggio, Gekko Muscoli da Super Gekko Sì Sì Questa me la pagherete Vi siete liberati dei robot Ma non vi libererete di me Metteremo al sicuro anche questa macchina Super pigiamini, fate festa Sarà una bella giornata anche questa È tornato tutto normale Anche tu sei tornato normale, Connor Certo Allora, a che giochiamo oggi? Giochiamo a pallacanestro Calcio A me piace il calcio Giochiamo al calcio Perché non scegliete voi questa volta? È colpa mia se Lunetta ha l'auto di Cameron Non dovevo lasciarla fuori Tutto a posto, Gekko Ti aiuteremo a riprenderla E credo di sapere come Vieni a prenderci Ehi, quello è mio Ehi! Restituitemi il Lunabord Tu restituisci l'auto E potrai riaverlo Oh, va bene La prossima volta vi batterò Super pigiapesti Ehm, Gekko? Voglio solo fare un giro veloce Sull'auto di Cameron Un giro solo Ok? Grazie! Per mille cameleonti Ops Super forza È colpa mia Per domani riusciremo a rimetterlo a posto Super pigiamini Fate festa? Sarà una bella giornata anche questa! La mia auto! Scusa L'avevo persa La colpa era soltanto mia Però l'ho ritrovata Grazie, Greg Scusa se mi sono arrabbiato con te Eh? Che è successo al claxon? Mi sembra diverso L'ho rotto Anche questa è stata colpa mia Ma te ne ho messo uno nuovo Ah! Mi piace! Grazie mille, Greg! Pronto, Gatto, vai! Pronto! Vento da super guffetta! Ehi, i miei semi! E il paccio è inutile! Presi Tutti i semi Ah, sì? Guardate come ne faccio crescere altri! Ora proviamo la tua idea! Le piante normali di solito amano la luce e l'acqua Forse queste orribili erbacce lunari no! Ah, sì! Sta funzionando! No! Fastidioso e super pigiapesti! Tornerò! Ce l'abbiamo fatta! Super pigiamini fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Il premio per il miglior girasole è vinto da... Amaya! Sì! Grazie! Anche a Connor e Greg per i loro consigli! È bene anche sapere quanta quadare e quanta luce è necessaria! No, davvero! Questo è anche il vostro trofeo! Forte! Gambioni!